Ciao a tutti. Incontrare un narcisista e avere una conversazione con lui può rivelarsi un'esperienza affascinante, frustrante e a volte destabilizzante. Per comprendere appieno una possibile dinamica, immagina questa scena. Ti trovi seduto a un tavolino in un bar, pronto a dialogare con una persona che mostra tratti narcisistici. Ecco come potrebbe svilupparsi una chiacchierata con il narcisista. Introduzione alla conversazione. Il narcisista entra nella conversazione con sicurezza e carisma. È probabile che inizi il dialogo parlando di sé, sottolineando i propri successi, esperienze straordinarie e il proprio senso di unicità. Potrebbe dire: sai, è stato un periodo incredibilmente impegnativo per me. Il mio capo ha detto che senza di me l'azienda sarebbe in ginocchio. Credo che il mio lavoro stia davvero rivoluzionando il settore. La centralità di sé. Non importa quale sia l'argomento che introduci, il narcisista troverà un modo per riportarlo su di sé. Se racconti di un tuo successo, condividi un episodio personale, la risposta sarà qualcosa del tipo: interessante, mi ricorda quella volta in cui io ebbi un grande successo. Se provi a parlare di temi universali o di argomenti che riguardano la società in generale, il narcisista potrebbe deviare il discorso, concentrandosi sul proprio ruolo in quella dinamica. Come ad esempio: sì, il cambiamento climatico è un tema importante. Ho fatto numerose donazioni a diverse organizzazioni e mi hanno intervistato in merito al mio impegno. Minimizzare l'altro. Quando cerchi di esprimere un'opinione o condividere un tuo pensiero, il narcisista potrebbe reagire con atteggiamenti che vanno dal condiscendente al critico. Ad esempio, se manifesti entusiasmo per un progetto lavorativo, potrebbe rispondere: beh, è un buon inizio, ma sai, quando facevo quel tipo di lavoro io, l'ho portato ad un livello completamente diverso. Questo atteggiamento tende a far sentire l'interlocutore sminuito o irrilevante. Richiesta di attenzione e di conferme. Il narcisista ha un bisogno costante di ricevere conferme, ragion per cui potrebbe interromperti per chiedere: non credi che sia stata una mossa brillante da parte mia? Oppure: cosa pensi della mia idea? Non è geniale? Le domande non nascono da un genuino desiderio di conoscere il tuo punto di vista, ma piuttosto da un bisogno di essere approvato e lodato. Resistenza alla critica. Se provi ad offrire un feedback costruttivo o manifesti un disaccordo, è probabile che il narcisista reagisca con ostilità o minimizzi le tue osservazioni, come ad esempio: il tuo feedback è: non credo che questa sia la soluzione migliore per quella situazione. La risposta del narcisista: forse non hai colto la complessità della mia idea, credo che la mia visione sia più ampia. Se insisti o provi a spiegarti, potrebbe passare all'attacco personale, come ad esempio: sai, forse è difficile per te capire certe cose, perché non hai avuto le stesse esperienze che ho avuto io. Manipolazione emotiva. Il narcisista è abile nel manipolare le emozioni per mantenere il controllo della conversazione e, in generale, delle dinamiche relazionali. Potrebbe alternare lodi e critiche per tenerti sulle spine. In un primo momento potrebbe dire: hai davvero delle idee interessanti, potresti arrivare lontano se continui così. Poco dopo: ma c'è ancora molto che devi imparare, forse un giorno avrai la mia stessa capacità di vedere il quadro completo. Questo tipo di comportamento è una strategia per mantenerti in una posizione di inferiorità e alla ricerca della sua approvazione. La fuga da argomenti scomodi. Se tenti di esplorare aspetti più personali o di sfidare il narcisista su un tema che potrebbe metterlo in difficoltà, è probabile che cambi rapidamente argomento o utilizzi il sarcasmo per disinnescare la conversazione, come ad esempio: ah, ma davvero vuoi parlare di questo? È una questione così rilevante rispetto a quello che stiamo facendo qui. Chiusura della conversazione. Quando la conversazione giunge al termine, il narcisista si assicurerà di lasciare una forte impressione. Potrebbe concludere con una frase che riafferma il suo valore e la sua importanza, come ad esempio: è stato interessante parlare con te. Penso di averti dato qualche spunto interessante su cui riflettere. Oppure: devo andare, ma continuo a lavorare su quello di cui abbiamo parlato. Sono certo che con impegno potrai fare qualcosa di significativo. Riflessioni post incontro.
Dopo aver parlato con il narcisista potresti sentirti esausto, confuso o frustrato. Questo è un effetto comune causato dal suo costante bisogno di dominare la conversazione e manipolare le emozioni altrui. Tuttavia, comprendere queste dinamiche può aiutarti a mantenere una certa distanza emotiva e a gestire meglio le future interazioni. Ecco alcune frasi che riflettono la tendenza di un narcisista a concentrarsi su di sé, cercando approvazione e riconoscimento dagli altri, per enfatizzare il proprio successo. Senza di me quel progetto sarebbe stato un disastro. Sai, il mio capo dice sempre che sono insostituibile. Non è da tutti ottenere un risultato come il mio in così poco tempo. Per sminuire l'interlocutore. Interessante la tua idea, anche se mi sembra un po' ingenua. Quello che hai detto è valido, ma l'approccio che uso io è ancora più efficace. Ah, anche tu hai fatto questo? Io invece l'ho fatto ad un livello molto più avanzato. Per cercare conferme. Non pensi che la mia presentazione sia stata eccezionale? Hai notato come riesco sempre a trovare soluzioni creative? Sono sicuro che tutti riconoscono che ho avuto un ruolo chiave in questa situazione, non trovi? Per manipolare emotivamente. Ti apprezzo davvero, ma potresti migliorare se seguissi il mio esempio. Sai, non è facile essere sempre quello a cui tutti si rivolgono nei momenti difficili. Non è che ti senti un po' intimidito? Succede spesso con le persone che lavorano con me. Per evitare critiche. Non è che non accetto il tuo punto di vista, è solo che la mia esperienza mi permette di vedere cose che forse a te sfuggono. Capisco cosa intendi, ma non credo che tu abbia colto davvero la complessità della situazione. Se mi critichi, probabilmente non conosci tutti i dettagli del mio lavoro. Queste frasi sono progettate per riflettere i tratti comportamentali e mentali di un narcisista e potrebbero essere utili per riconoscere una persona con tale disturbo di personalità. Quando riconosci un narcisista, ricorda sempre una cosa fondamentale, ovvero che la tua pace interiore vale più di ogni interazione tossica. Perciò dileguati senza esitazioni e scegli la tua serenità. E tu che cosa ne pensi? Racconta qui sotto nei commenti. Puoi condividere questo video per dare maggiori informazioni ad un pubblico più vasto. Ricordati di iscriverti al canale e di attivare la campanella, così potrai ricevere le notifiche dei nuovi video. Grazie per avermi seguita.